Ma il teatro serve a qualcosa? Ma che domanda strana, direte. Invece no, è una domanda molto sensata. Sì, perché molta gente, non tutta per fortuna, ma la maggior parte della gente si disinteressa del teatro. Anzi, spesso non sa neanche che esiste. Quante volte mi è capitato di passeggiare per una città, per un paese dove devo fare lo spettacolo e la gente mi incontra e mi fa: "Oh Gioele, ma sei tu? Possiamo farci una foto? Ma come mai sei qui?" E dico: "Beh, sono qui a teatro stasera." Ah, la faccia, l'incredulità, proprio lo stupore. Magari non solo non ne sapevano niente, magari non sapevano neanche che c'è un teatro. Scusa, ma dov'è? Qua dietro, il teatro comunale. L'hanno fatto nel 1814. Molta gente, ovvio, mi conosce perché mi ha visto in TV. Oh, benissimo, ci mancherebbe. Io faccio la TV anche per questo, per farmi conoscere. Poi Giulio. Ma la mia vera passione è sempre stata fin da ragazzo il teatro. È lì che ho imparato il mestiere, è lì che sono cresciuto, è lì che ho avuto i miei maestri. È per questo che io continuo a fare il teatro, perché a teatro sono a mio agio, posso esprimermi al meglio, a teatro trovo tutte quelle persone che amano questa cosa strana che è il teatro e sono persone vive, persone, qualcuno magari data l'ora può anche così sonnecchiare, però io lo posso svegliare, no? Gli posso fare oh, sveglia! Il teatro è un incontro, è un confronto, è una fatica che si rinnova. È anche impegnativo, però ha qualcosa in sé di unico, di prezioso, di antico. Un abbraccio a tutte le spettatrici e tutti gli spettatori di ieri, oggi e domani. E uno speciale abbraccio al pubblico del Friuli Venezia Giulia che in queste 3 settimane è tornato finalmente a teatro con me. Oh, naturalmente questo è solo un rinizio, non vedo l'ora di tornare. E quindi un arrivederci a tutti. Ciao!